Si è svolta al Crown Plaza di Limena, in provincia di Padova, l'annuale seminario organizzato da AVA, l'Associazione Veneta Allevatori Comizoo e CPS, che ha avuto per tema l'innovazione e la ricerca di nuove tecniche foraggere per l'allevamento. Buongiorno, una volta all'anno l'Associazione Veneta Allevatori insieme alle cooperative, il CPS che opera soprattutto nella provincia di Padova e il Comizoo che opera soprattutto nella provincia di Treviso, organizziamo un incontro con gli allevatori, un incontro con tutta una serie di aziende fornitori degli allevamenti e un incontro soprattutto tecnico per discutere e approfondire alcune tematiche. Oggi soprattutto abbiamo invitato i relatori di diverse università, dall'Università di Padova, all'Università di Torino, per discutere soprattutto di foraggi, di tecniche di coltivazione dei foraggi che comunque sono alla base dell'alimentazione dei nostri allevamenti. 760 i soci attivi di AVA che comprendono allevatori di bovini da latte, da carne, suini, ovo-caprini, conigli ed equini, sparsi tra la provincia di Padova e Treviso. Presenti al convegno i responsabili di aziende fornitrici di prodotti per l'alimentazione e la cura degli animali da allevamento. Noi siamo un'associazione di allevatori, per cui alleviamo gli animali per produrre prodotti zootecnici, però l'allevamento ha bisogno anche degli alimenti, per cui gli alimenti derivano dalla lavorazione dei terreni. La giornata di oggi cerchiamo di dare spunti, di dare indicazioni ai nostri allevatori come migliorare la resa dei propri appezzamenti di terreno, quindi cercando di ridurre quello che è l'impatto ambientale, ottimizzare l'impiego dei liquami zootecnici, ridurre il peso delle lavorazioni, quindi dal punto di vista del consumo di gasolio, dal punto di vista dell'impiego delle attrezzature, quindi ridurre le lavorazioni e cercare di massimizzare quelle che sono le produzioni foraggiere. È chiaro che un allevatore che produce i propri alimenti è un sinonimo anche garanzia di qualità delle produzioni, di rispetto del territorio, ed è quello che cerchiamo di fare in questa giornata di incontri. Garantire la possibilità di produrre sui terreni dei soci del foraggio che garantisca una fonte proteica alternativa ai comuni mangimi in uso. È un'opportunità che consente il recupero di terreni agricoli da valorizzare. A margine del convegno, Claudio Marangoni, direttore di AVA, ha ricordato come il settore dei bovini da latte sconti ancora una situazione difficile. Gli allevatori faticano a pagare i debiti pregressi e il prezzo pagato loro non è ancora remunerativo. Il valore ottimale di 50 centesimi per litro è ancora lontano di 5-6 punti dalle quotazioni di oggi.